La gente come noi, la gente come noi, la gente come noi La gente come noi, la gente come noi, la gente come noi La gente come noi, la gente come noi, la gente come noi La gente come noi, la gente come noi La gente come noi, la gente come noi, la gente come noi Grazie.